Situato lungo la spettacolare costa ionica, tra Ciroi e Crotone, il borgo Saverona è un delizioso antico villaggio di campagna a poca distanza dal mare. La suggestiva atmosfera che caratterizza questa location e la squisita accoglienza del suo staff vi riserveranno l'ambiente perfetto in cui festeggiare le vostre nozze. Degli ambienti sobri caratterizzati da pregiate rifiniture rendono molto accogliente la struttura, permettendovi di allestire e decorare ogni spazio secondo i vostri gusti e in sintonia con lo stile della vostra festa. Durante la bella stagione, inoltre, sarà possibile organizzare un ricevimento spettacolare nella zona esterna, dotata di ampi piazzali e terrazze con una vista mozzafiato sul paesaggio di campagna intorno. Lo staff della struttura sarà a vostra disposizione sin dai primi momenti per organizzare insieme a voi ogni dettaglio dell'evento e garantirvi un'impeccabile mise en place ed un servizio in sala altamente professionale. Delicati antipasti e stuzzichini, accompagnati da freschi drink, saranno i primi assaggi di un'indimenticabile esperienza enogastronomica, che conquisterà i vostri ospiti, portata dopo portata, con deliziose elaborazioni regionali e non solo. Grazie per la visione!